Tutti i bambini verranno condotti nello splendido mondo dei sogni dove non esistono più dolori né sofferenze e tutto è fantastico Che cosa te ne pare? Non credi che il mio progetto sia fantastico? Sai, mi dispiace, Delubre Non realizzerai il tuo sogno Ah no? E cosa me lo potrà impedire? Non sentite anche voi la musica di un piffero in lontananza? In effetti il mio computer segnala l'emissione di un'energia occulta Mi avete interrotto Chi sei? Cosa vuoi? Ascoltate, i bambini sono venuti a me di loro spontanea volontà Non avete il diritto di fermarli Bugiardo! In realtà intenzione di rapirmi Ma non ti permetteremo di portarmi via, hai capito? Accidente a voi, ma chi siete? Aspettavamo questa domanda Te la vedrai con noi Non siamo le paladine della legge Liberate subito Chi-Piusa e gli altri bambini Farai una brutta Non è possibile? Anche noi siamo per ieri, Sailor Le nostre colleghe sono in pericolo E noi le salveremo Dimmi, Sailor, la piccola Lady si trova in grave pericolo, vero? Dove è rinchiuso Sailor Chi-Piusa e gli altri bambini? Aprite gli occhi e lo vedrete da solo Eh? I bambini! Ora basta brutta strega, devi liberarli tutti! Questa bambina è dotata di un misterioso potere Che ingrandirà di smisura il buco nero E sarà la distruzione! Sailor Moon, fermati! Non lo fare, se ti avvicina il buco nero ti inghiottirà Ma no! No! Dov'è chi Piusa? Vabbè, ritornate a casa Sono un coraggio ragazzi! Aiutiamo Sailor Moon! Per cui? Marte! Giove! Venere! A me mette le orecchie di Plutone! Un riflesso di Nettuno! Sai, Marte, anch'io ti amo tanto Ma questo è un sogno, non è la realtà Superpotere Soprano! Sailor Moon Accidenti! Accidenti! Era ora! Sei un'ingrata! Non devi svegliarla Non bisogna mai svegliare I bambini Non bisogna mai svegliare No bisogna mai svegliare Grazie a tutti.